buona baballa ma però c'è un altro qua voglio dove non lascò cosa ha tu? è entrato nell'altro Saitos aspetta vedete se c'è un dismescatore ce l'ho lascio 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 vado al lato è entrato nell'altro restano 15 secondi hai vinto non buscare non buscare scappo che quanto l'altro vai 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 corri disattivatelo sono gli Glamour Glamour oh oh alfonso il superclaccio come al suo primo round che vi ho combinato viccio thank you thank you oh ma lasciate che faceva butte le camera che ti è successo eh te l'avate le sberle che invece te te le fai